Mamma, cosa mi è uscito? Oh, non preoccuparti tesoro. È una cosa brutta. No, vivrai una vita fantastica. Stasera ti cucinerò il tuo piatto preferito. Non vedi l'ora. Mamma, mi dispiace di aver fatto male il testo, ma pensavo di aver fatto bene. Fa tutto bene, la prossima volta studia di più, credo in te. Come va piccola? Scusami, ma alla festa ti ho tradito. Cosa? Mamma, ho appena scoperto che la mia ragazza mi ha tradito. Bene, comunque non ti meritava. Perché stai piangendo? Oh, sono così felice che si è cambiato. Ok. Ah, Omar, penso che mi sposerò di nuovo. Mamma, finché sei felice non mi interessa. Omar, lui è il mio ragazzo. È bello incontrarti finalmente. Anche per me. Tua madre mi ha detto che ti piace andare a pescare. Sì, è vero. Vuoi andare? Ok, ti porto al lago. Prossima parte su Insta.